Mi manca solo il suo viso caro Giuseppe Bagnani, sto registrando, io sono nostro per fare trabocchetti, quindi privatamente poi aspetto i numeri di Carmine, Peppiniello di Capo, ma anche la Mura, ma anche vabbè, sono anni che ogni tanto, e adesso un po' che non lo disturbo, vorrei raccontare che le asti, c'ero anche cugino, ma ecco, aspetta, aspetta un attimo che mi ferma la polizia.